Il 16 settembre ci ha lasciato Carlo Azeglio Ciampi, Presidente emerito della Repubblica, Governatore onorario della Banca d'Italia. È entrato in banca nel 1946, ne fu governatore dal 1979 al 1993. Appena nominato, dovette affrontare il dissesto bancario più grave del dopoguerra, con la banca ancora scossa dalla drammatica vicenda che aveva visto ingiustamente colpiti i suoi vertici. Negli anni del suo governatorato si rialzò pienamente l'indipendenza della Banca Centrale e si posero le condizioni per il rientro dall'alta inflazione. Iniziò la costruzione di un moderno sistema dei pagamenti, basato su infrastrutture tecnologiche essenziali per una grande economia di mercato. Si avviò la riforma dell'azione di vigilanza con una radicale revisione della normativa e del mercato. Ciampi ha lasciato un'impronta profonda nella gestione della banca, utilizzando e affidando alla cultura aziendale un metodo di lavoro basato sulla capacità di combinare competenze diverse e favorire il lavoro di squadra. Lo stesso metodo ne ha contraddistinto l'azione in tutti gli altri incarichi che ha ricoperto dopo aver lasciato la Banca d'Italia. Con la sua scomparsa il Paese ha perso un grande uomo delle istituzioni, un uomo che ha creduto fermamente nei valori portanti della democrazia e nell'Europa unita, ritenuta essenziale per garantire pace, libertà, uguaglianza, prosperità. Restano i principi che hanno ispirato il suo modo di operare: senso del dovere, rispetto dell'alterità, consapevolezza delle responsabilità. Essi ci aiutano a comprendere cosa significhi servire l'interesse generale, riferimento costante di tutta la sua vita. L'economia mondiale cresce a tassi superiori al 3%, sostenuta da politiche espansive nelle principali aree. L'aumento degli investimenti sta restituendo vigore al commercio internazionale. Nei mercati finanziari prevale l'ottimismo, nonostante l'incertezza connessa con l'orientamento delle politiche economiche negli Stati Uniti, l'uscita del Regno Unito dall'Unione Europea, l'elevato indebitamento nelle diverse aree del mondo, le persistenti tensioni geopolitiche. Nell'area dell'euro la crescita si va consolidando, sospinta dai consumi e dagli investimenti in beni strumentali. L'aumento del prodotto interno lordo dovrebbe essere prossimo quest'anno al 2%, circa il doppio che nel nostro Paese. L'inflazione al consumo, quasi nulla dalla fine del 2014, è risalita negli ultimi 6 mesi, sostenuta dai rincari dei beni energetici e alimentari. Secondo le previsioni di marzo della Banca Centrale Europea, la media dell'anno dovrebbe far registrare un aumento dell'1,7% e un aumento dell'1,1% soltanto al netto delle componenti più volatili. Per l'Italia i corrispondenti valori sarebbero di poco inferiori all'1,5% e all'1%. L'attività economica e l'inflazione beneficiano dell'orientamento fortemente espansivo della politica monetaria. Le politiche di bilancio sono complessivamente neutrali. Le misure che nel Consiglio direttivo della BCE abbiamo deciso di adottare dalla metà del 2014, queste misure hanno contrastato con successo i rischi di una spirale deflazionistica. Dati gli alti livelli di indebitamento pubblico e privato, essa avrebbe provocato gravi effetti depressivi sull'economia dell'intera area. Da marzo dello scorso anno, quando è stato rafforzato il programma di acquisto di titoli, la probabilità di deflazione risulta dalle quotazioni delle opzioni scambiate sui mercati, che aveva superato il 30% all'inizio del 2015, si è gradualmente ridotta fino quasi ad annullarsi. Si è arrestata la tendenza al ribasso delle aspettative di inflazione a medio e a lungo termine. L'obiettivo di stabilità dei prezzi nell'area dell'euro, un aumento prossimo al 2% anno da mantenersi in modo durevole in un orizzonte di medio periodo, non è ancora raggiunto. La dinamica di fondo rimane frenata dalla disoccupazione in molte economie dell'area e da una crescita salariale fiacca, anche in quelle dove le condizioni del mercato del lavoro sono migliori. La normalizzazione delle aspettative di inflazione deve ancora consolidarsi. Resta debole la domanda di credito. Affinché si realizzi una piena convergenza dell'inflazione verso l'obiettivo della Banca Centrale, serve ancora un grado elevato di accomodamento monetario.
la revisione dell'orientamento della politica monetaria, da attuarsi con la necessaria gradualità, dovrà costituire la conferma che crescita della domanda e stabilità dei prezzi possono sostenersi autonomamente nel medio periodo. In Italia l'espansione dell'economia, ancorché debole, si protrae da oltre 2 anni. Il miglioramento ciclico si sta diffondendo alla maggior parte dei settori industriali. Di recente, segnali positivi sono emersi anche nei servizi e nelle costruzioni, soprattutto nel comparto residenziale, che beneficia degli incentivi fiscali per la ristrutturazione del patrimonio esistente e dei bassi tassi di interesse. L'attività fatica a rafforzarsi nell'edilizia non residenziale, dove pesa la modesta dinamica degli investimenti pubblici. Al miglioramento delle esportazioni delle aziende italiane, di pari passo con il commercio mondiale, continua ad accompagnarsi un contenuto incremento della spesa delle famiglie, sospinta da più favorevoli prospettive di reddito. Più di recente vi si è associata la ripresa degli investimenti privati. Stanno soprattutto aumentando gli acquisti di beni strumentali, che hanno un impatto diretto sul potenziale produttivo dell'economia e sono saliti lo scorso anno di quasi il 5%. Ma restano inferiori del 14% al massimo del 2007. La crescita interessa anche le regioni meridionali. Indicazioni positive, pur se territorialmente meno diffuse rispetto al centro-nord, provengono dalle informazioni raccolte dalle nostre filiali presso gli operatori economici locali. Il ritardo rispetto al resto del Paese rimane ampio, superiore al 40% in termini di prodotto pro capite. Lo sviluppo equilibrato della nostra economia dipende in modo decisivo dalla rimozione degli ostacoli non solo economici che frenano il recupero del Mezzogiorno. Agli attuali ritmi di crescita il PIL tornerebbe sui livelli del 2007 nella prima metà del prossimo decennio. Al di là degli eventi congiunturali, lo sviluppo economico è frenato dalle rigidità del contesto in cui operano le imprese, dalla debole dinamica della produttività, dall'insufficiente tasso di occupazione. Le decisioni di investimento potranno essere incoraggiate dalla prosecuzione dello sforzo di riforma volto a favorire l'attività di impresa. I segnali positivi vanno consolidati. Un numero crescente di aziende considera rilevanti gli incentivi all'acquisto di beni strumentali rafforzati quest'anno per gli investimenti che incorporano tecnologie digitali avanzate. Sull'economia dell'area dell'euro pesa l'eredità di un decennio segnato da 2 recessioni, una causata dalla crisi finanziaria globale, l'altra da quella dei debiti sovrani, e dal rischio di una spirale deflazionistica. Il prodotto dell'area è caduto del 4,5% durante la prima crisi e dopo un recupero di 3,5 punti di oltre l'1% nella seconda, con andamenti fortemente differenziati tra paesi. Solo nel 2015 si è riportato sui livelli del 2008. Alcuni paesi sono stati particolarmente colpiti. Per l'economia italiana sono stati gli anni peggiori della sua storia in tempo di pace. Le conseguenze della doppia recessione sono state più gravi di quelle della crisi degli anni 30. Dal 2007 al 2013 il PIL è diminuito del 9%, la produzione industriale di quasi un quarto, gli investimenti del 30%, i consumi dell'8%. Ancora oggi nel nostro Paese il prodotto è inferiore di oltre il 7% al livello di inizio 2008. Nel resto dell'area lo supera del 5%. Le conseguenze per l'Italia della doppia recessione si sono manifestate in tutta evidenza su 2 variabili, profondamente diverse per natura e per entità, che sono spesso indicate per la progressione del loro aumento e per i livelli raggiunti come i problemi principali del Paese: il debito pubblico e i crediti cosiddetti deteriorati delle banche. Si tratta di 2 fattori di debolezza che riducono i margini di manovra dello Stato e degli intermediari finanziari. Entrambi rendono vulnerabile l'economia italiana alle turbolenze sui mercati e possono amplificare gli effetti delle fluttuazioni cicliche. Per valutare correttamente questi fenomeni e individuare le strategie più adeguate a gestirne le conseguenze, va però certamente riconosciuto il loro stretto legame con le difficoltà dell'intera economia. Su entrambi i fronti bisogna continuare ad agire con determinazione e chiarezza di intenti nella prospettiva di mantenere e rafforzare la fiducia di chi risparmia e investe nel nostro Paese e nelle banche italiane.
Gli effetti della crisi non potevano non riflettersi sui bilanci delle banche. Tra il 2007 e il 2015 l'incidenza sugli impieghi bancari dei crediti in sofferenza, le esposizioni cioè nei confronti dei debitori insolventi, è più che triplicata, raggiungendo un livello comunque inferiore al picco della metà degli anni 90. Le difficoltà degli intermediari sono state acuite in diversi casi da comportamenti fraudolenti e scelte imprudenti nell'erogazione dei prestiti. Alla fine dello scorso anno, i crediti deteriorati delle banche italiane iscritti nei bilanci al netto delle rettifiche di valore erano pari a 173 miliardi, il 9,4% dei prestiti complessivi. L'ammontare di circa 350 miliardi, spesso citato sulla stampa, si riferisce al valore nominale delle esposizioni e non tiene conto delle perdite già contabilizzate nei bilanci. Esso non è pertanto indicativo dell'effettivo rischio che grava sulle banche. Alla fine del 2011 le sofferenze nette delle banche italiane erano pari al 2,9% del totale dei prestiti. Un intervento di sistema sui crediti deteriorati con un importante contributo pubblico sulla falsariga di quanto era avvenuto in altri paesi non appariva giustificato né possibile. L'aumento delle sofferenze non era concentrato in uno specifico settore dell'economia. Le previsioni macroeconomiche formulate nel corso del 2012 erano, come abbiamo visto, ben più favorevoli dei risultati poi conseguiti. Con l'acuirsi delle tensioni sul mercato dei debiti sovrani, un intervento dello Stato sui crediti deteriorati non appariva compatibile con le condizioni della finanza pubblica. La situazione è rapidamente cambiata negli anni immediatamente successivi. La crisi economica si è protratta e accentuata ben oltre le previsioni. Il conseguente aumento dei fallimenti d'impresa e della disoccupazione ha alimentato la crescita delle sofferenze nette che raggiungevano il 4,8% dei crediti nel 2015. Il rientro delle tensioni sul mercato dei titoli di Stato, avviatosi dalla seconda metà del 2012, si consolidava nel corso del 2013, rendendo a quel punto auspicabile la costituzione di una società di gestione degli attivi bancari deteriorati con supporto pubblico, ipotesi che noi abbiamo attivamente sostenuto. La realizzazione dell'intervento è stata tuttavia impedita dagli orientamenti in materia di aiuti di Stato, assunti dalla Commissione europea a metà del 2013. Nei mesi scorsi, anche a seguito delle proposte elaborate dalle istituzioni europee, si è tornati a discutere di una tale iniziativa. Siamo ancora convinti che sarebbe una misura potenzialmente utile, a condizione che il prezzo di trasferimento degli attivi non sia distante dal loro reale valore economico, che l'adesione allo schema da parte degli intermediari avvenga su base volontaria, che le caratteristiche dei piani di ristrutturazione delle banche partecipanti siano ben definite ex ante. Va al più presto chiarito se vi è un'effettiva determinazione a proseguire su questa strada. L'incertezza rallenta la definizione delle transazioni in corso, scoraggia quelle che potrebbero realizzarsi nei prossimi mesi. L'elevata consistenza, i bassi prezzi di mercato delle esposizioni deteriorate riflettono tempi di recupero eccessivi, molto più lunghi che negli altri principali paesi. Alla fine del 2015 la durata effettiva era in media di quasi 8 anni per le procedure fallimentari, di oltre 4 per quelle esecutive immobiliari. Gli interventi legislativi degli anni scorsi muovono nella giusta direzione, ma perché si riduca congruamente il periodo di recupero dei crediti devono essere rafforzati. Sarebbe particolarmente utile accrescere il grado di specializzazione nella trattazione della materia concorsuale, prevedendo l'accentramento dei procedimenti più complessi anche attraverso la revisione della competenza territoriale. È soprattutto nel mercato del lavoro che vediamo l'eredità più dolorosa della crisi. Nel 2014 il tasso di disoccupazione è stato pari a quasi il 13%, più del doppio che nel 2007. Quello dei più giovani dal 20% ha superato il 40%. I valori sono più alti nel Mezzogiorno. Si è ampliato il divario tra la qualità degli impieghi offerti e le aspirazioni dei lavoratori. La quasi totalità degli occupati dipendenti a termine vorrebbe oggi un contratto di lavoro permanente. 2/3 dei lavoratori a tempo parziale desiderebbero un impiego a tempo pieno contro il 40% di 10 anni fa. Sono peggiorati gli standard di vita delle famiglie, soprattutto di quelle più disagiate. La questione del lavoro è centrale.
riguarda l'integrazione sociale e la stessa identità personale. Sul piano economico non va vista solo come un problema congiunturale. Il potenziale di crescita dell'economia dipende dalla quantità e dalla qualità della forza lavoro e dalla capacità del sistema produttivo di darle un impiego adeguato. Le tendenze demografiche e tecnologiche giocano un ruolo importante che si accrescerà negli anni a venire. Miglioramenti si stanno manifestando nei settori in cui sono più forti le pressioni competitive. Nel manifatturiero, già prima della crisi e più intensamente negli ultimi anni, la produttività ha beneficiato dello spostamento di risorse verso le imprese più efficienti. La trasformazione è evidente tra le imprese rivolte ai mercati internazionali. La quota di esportazioni di quelle medio-grandi, capaci di tenere il passo della domanda globale, è progressivamente aumentata. Il cambiamento dovrà coinvolgere l'intero sistema produttivo, in particolare il settore dei servizi, dove è maggiore il ritardo qualitativo e tecnologico rispetto ai principali paesi concorrenti. Nell'ultimo quinquennio siamo entrati in un'intensa stagione di riforme. Si è mirato ad accrescere l'efficienza del sistema produttivo modificando la cornice normativa dell'attività economica e intervenendo sul funzionamento dei mercati dei prodotti, del capitale e del lavoro. Si è avviata un'azione volta a rendere più efficienti pubblica amministrazione e giustizia civile. È stata rafforzata l'azione di contrasto alla corruzione. Sono state introdotte misure finalizzate a ridurre i costi e i tempi di entrata e uscita delle imprese dal mercato. Si sono adottati provvedimenti che hanno facilitato una ricomposizione dell'occupazione dipendente verso forme contrattuali a tempo indeterminato. Si è dato avvio al rafforzamento delle politiche attive a favore dell'occupazione, sono stati rivisti gli ammortizzatori sociali. Sono primi passi su un sentiero ancora lungo, che è indispensabile percorrere con continuità e coerenza, controllando lo stato di attuazione degli interventi effettuati. L'azione di riforma va estesa nella direzione di facilitare le nuove iniziative imprenditoriali e la concorrenza in importanti comparti dei servizi, semplificare ulteriormente le procedure di gestione delle crisi aziendali, ridurre i tempi della giustizia su livelli comparabili con quelli degli altri paesi avanzati, eliminare i disincentivi regolamentari e fiscali allo sviluppo dimensionale delle imprese. A fronte di gravi mancanze abbiamo irrogato sanzioni nella misura massima prevista dall'ordinamento. Nei casi di malagestio, le ipotesi di reato sono state segnalate all'autorità giudiziaria con tempestività, avviando la collaborazione con la magistratura già nel corso degli accertamenti ispettivi. Una collaborazione importante ed intensa. Le importanti riforme varate negli ultimi anni mirano a superare le debolezze delle banche che la crisi ha reso più evidenti. Dalla fine del 2015 si sono trasformate in società per azioni 8 delle 10 maggiori banche popolari, la cui operatività si estende ben oltre l'ambito solidaristico e locale. La riforma migliora gli incentivi a vagliare l'operato degli amministratori, la trasparenza nella gestione aziendale, la capacità di ricorso al mercato dei capitali, amplia la partecipazione dei soci in assemblea, riducendo il rischio di concentrazioni di potere in capo a gruppi organizzati minoritari. La fusione tra il Banco Popolare e la Banca Popolare di Milano ha dato vita all'inizio di quest'anno al terzo gruppo bancario italiano. Le banche di credito cooperativo, con la riforma in corso di attuazione, potranno ricorrere al mercato e rafforzare il sostegno alle economie locali con maggiore efficienza e sicurezza, conservando lo spirito mutualistico che le contraddistingue. La nostra attività di controllo si è svolta in una fase concitata di mutamento della normativa internazionale ed europea. Soprattutto la definizione di un nuovo sistema di gestione delle crisi bancarie e prima ancora l'interpretazione retroattiva della disciplina degli aiuti di Stato hanno segnato, come più volte osservato, una brusca cesura. In una congiuntura sfavorevole sono stati sottovalutati i rischi della transizione. Nell'applicazione delle nuove regole occorre evitare di compromettere la stabilità finanziaria. Nel rispetto di principi alla base del nuovo ordinamento europeo, gli interventi delle autorità devono essere volti a preservare il valore dell'attività bancaria a vantaggio dei risparmiatori e delle imprese affidate. Non possiamo correre il rischio di intaccare la fiducia nelle banche e nel risparmio da esse gestito. Nelle scorse settimane, a seguito di un processo laborioso e complesso, si è chiusa la procedura di cessione di 3 delle 4 banche poste in risoluzione. Per la quarta il processo è in via di conclusione.
Prosegue il confronto tra le autorità italiane ed europee per la ricapitalizzazione pubblica precauzionale, uno strumento previsto dalla direttiva sul risanamento e la risoluzione delle crisi bancarie della Banca Monte dei Paschi di Siena, della Banca Popolare di Vicenza e di Veneto Banca. Sono in fase avanzata con l'intervento finanziario operativo del fondo volontario costituito da gran parte degli intermediari italiani, le trattative per l'acquisto di 3 piccole banche da parte di un gruppo francese. Le banche italiane sono oggi chiamate al cambiamento per riportare la redditività su livelli adeguati. È con questo spirito che vanno affrontate le sfide poste dallo sviluppo tecnologico e dall'evoluzione della struttura dei mercati. Gli intermediari devono proseguire con assiduità nella razionalizzazione della rete degli sportelli, nella revisione anche profonda delle strutture di governance, nella riduzione dei costi di lavoro a tutti i livelli. Il diffondersi di canali di finanziamento dell'economia alternativi al credito bancario, basati sull'accesso diretto delle imprese agli investitori e al mercato, può consentire alle stesse banche una diversificazione delle fonti di ricavo. Un contributo rilevante potrà venire dall'offerta di servizi di finanza aziendale e di gestione del risparmio. Pur consentendo ridotti presidi patrimoniali, essi richiedono di prestare particolare attenzione alla qualità e alla correttezza dei rapporti con la clientela. La Banca d'Italia in questi anni è stata criticata, a volte anche con toni piuttosto aspri, spesso con imprecisioni anche gravi. È stata accusata di non aver capito quello che stava accadendo in alcune banche o di essere intervenuta troppo tardi. Non sta a me giudicare, di quello di come lo si è fatto abbiamo scritto e parlato e vi sarà occasione ancora per spiegare e chiarire. Posso solo assicurare che l'impegno del personale della Banca d'Italia e del direttorio è stato sempre massimo. In questa occasione voglio però ricordare alcune cose che da questa crisi abbiamo imparato. Comincerei con il ricordare che le crisi bancarie purtroppo non sono una peculiarità dei nostri tempi. E come dimostra la storia, non è sempre possibile prevenirle. Negli anni 70 abbiamo avuto il Falcasse, Sindona, Banco Ambrosiano. Poi, a ridosso del processo di privatizzazione, negli anni 90, il Banco di Napoli, il Banco di Sicilia, Sicilcassa. I casi di cattiva gestione, se non di vero e proprio malaffare, si ripetono purtroppo con una certa regolarità, indipendentemente da chi sta al governo o guida la Banca d'Italia. Occorrono strumenti per minimizzarne gli effetti. E questi effetti possono essere particolarmente gravi, soprattutto dopo una doppia recessione, quando l'andamento dell'economia aggrava gli errori strategici e le gestioni non attente o disinvolte, come è accaduto nei casi che abbiamo visto in questi anni. Oggi, più che mai, è importante partire dalla valutazione delle persone che guidano una banca. Quando si consolidano posizioni di dominio assoluto, aumenta il rischio che si sfrutti la propria intoccabilità per abusi e favoritismi. Questo può portare in un arco di tempo più o meno breve a situazioni di dissesto. Da meno di 2 anni la vigilanza ha il potere di rimuovere i manager, cosa diversa dal potere precedente di sciogliere l'intero consiglio di amministrazione solo in caso di amministrazione controllata, una situazione che richiedeva il verificarsi di particolari condizioni. Ora, se ci si accorgerà che gli azionisti, dopo essere stati messi sull'avviso, ritardano a prendere i provvedimenti necessari, si dovrà intervenire con tempestività e decisione. È stato fatto e lo si farà quando necessario. Abbiamo avuto conferma che le crisi bancarie vanno risolte prima possibile. Lasciare che si trascinino per mesi, per anni, è deleterio, perché con il passare del tempo cambiano le regole, cambiano le persone, cambia la congiuntura, cambia il mercato bancario. Da noi, rispetto al passato, le leve della vigilanza, dell'unità di risoluzione per affrontare la crisi sono oggi meno efficaci. L'utilizzo dei fondi pubblici è limitato a pochi casi eccezionali e persino l'intervento del Fondo di tutela dei depositi è considerato un improprio aiuto di Stato. Tra stabilità ed efficienza, inclusa la minimizzazione che va ricercata dell'intervento pubblico a fini di tutela della concorrenza, le norme ormai privilegiano decisamente quest'ultima. Non solo, è divenuto più difficile trovare compratori per le banche in crisi perché quel mercato, anche se non si è esaurito, si sta restringendo. Se si vuole evitare, come si deve, che si inneschi la sfiducia dei clienti, dobbiamo agire in poche settimane, non aspettare mesi o addirittura anni.
ma la complessa articolazione delle procedure e il numero di autorità coinvolte dalla nuova disciplina dell'unione bancaria non ci aiutano, in un contesto in cui al passivo delle banche possono ancora non esserci sufficienti strumenti esplicitamente e consapevolmente utilizzabili per una rapida ricapitalizzazione. Bisogna, certo, che le banche se ne dotino rapidamente, ma per quelle per le quali ciò sarà troppo costoso bisogna prevedere interventi che rendano il più semplice possibile e senza costi per la clientela ordinaria l'uscita dal mercato, con aggregazioni, cessioni e altro. Abbiamo visto che la profondità e la durata della recessione e la lunghezza delle procedure di recupero hanno fatto salire la crescita dei crediti deteriorati, delle sofferenze, portandoli a livelli molto alti, anche se inferiori a quelli della crisi valutaria del 92-93. A fronte dei crediti deteriorati vi sono in Italia importanti garanzie reali e personali. Abbiamo spinto a valutarle prudentemente, ad aumentare le svalutazioni su queste esposizioni. In bilancio le banche riportano crediti deteriorati al netto di queste rettifiche, ma quasi sempre si parla dei dati all'ordo e le garanzie sono considerate di valore assai inferiore a quanto pare ragionevole attendersi. Contano a motivare la dimensione e la lentezza della riduzione dello stock di crediti deteriorati, la lunghezza delle procedure e legittime ragioni di bilancio. In presenza di informazioni non sempre adeguate, di inerzia nel ricercare recuperi e ristrutturazioni, questi motivi non sono sufficienti a tranquillizzare mercati, analisti, regolatori. Rimarcare le differenze tra paesi, nelle norme e nelle prassi, serve a poco. Bisogna prenderne atto e liberarsi rapidamente, come si fa altrove, dei crediti che vanno a deteriorarsi. Bisogna continuare a lavorare per imparare a farlo in modo ordinato, anche adeguando norme e prassi a quelle prevalenti a livello internazionale. Abbiamo infine imparato che dobbiamo dedicare attenzione all'informazione dell'opinione pubblica. Con il passaggio alla vigilanza europea e il recepimento delle norme europee sulle modalità di risoluzione delle banche, il mondo è cambiato. Sarebbero stati necessari più gradualismo e la non retroattività di alcune novità normative. Non abbiamo ottenuto né l'uno né l'altro. Abbiamo appreso però non solo che non vi è stata piena consapevolezza a livello politico, nei media, da parte della clientela della trasformazione in atto, ma anche e soprattutto abbiamo visto che anche al momento della vendita al dettaglio, ben prima che si parlasse dei rischi di risoluzione, la comprensione del rischio connesso con obbligazioni subordinate, la cui offerta era del tutto legittima e prevista dalle regole internazionali sul capitale delle banche, era già molto bassa. Per non parlare di quella connessa con i rischi in capo alle azioni così capillarmente diffuse tra i soci delle banche popolari. L'educazione finanziaria è un processo di lunga lena. Una discontinuità come quella connessa con l'introduzione del burden sharing prima e del bail-in poi ha chiaramente mostrato quanto sia importante investirvi e quanto sia importante il controllo della correttezza dei comportamenti e l'azione di tutela delle parti più deboli. Tutela che non può essere solo ex post. Su questo siamo impegnati e per la nostra parte ci impegneremo di più. Grandi cambiamenti commerciali e finanziari, tecnologici e demografici hanno trasformato lo scenario economico mondiale. L'Italia ha risposto con fatica e questo spiega le difficoltà incentrate nel dare vigore a una ripresa che pure si sta consolidando. L'esigenza di superare la crisi ha sollecita ancora uno sforzo eccezionale. Non minore è l'impegno necessario per ritrovare un sentiero di crescita stabile ed elevata, per risolvere la questione del lavoro così difficile da creare, mantenere, trasformare, questione centrale dei nostri giorni non solo sul piano dell'economia. La principale lezione della crisi è che gli squilibri vanno corretti tempestivamente, altrimenti prima o poi si pagano. Sul terreno delle riforme, su quello della finanza pubblica, per le banche servono altri passi in avanti, non retromarce. L'adeguamento strutturale dell'economia richiede di continuare a rimuovere i vincoli all'attività di impresa, incoraggiare la concorrenza, stimolare l'innovazione. Bisogna misurarsi apertamente con il progresso tecnologico, perché non c'è alternativa se si vuole tornare a creare lavoro e benessere.
Le scelte della politica economica e le decisioni di ciascuno di noi richiedono una visione d'insieme. Per rispondere alle sfide servono investimenti robusti in conoscenze ampie e diffuse, in competenze nuove e interconnesse, ingredienti essenziali per far fronte ai rischi per l'occupazione e attenuare le disuguaglianze che la rivoluzione digitale rischia di accentuare. L'Italia deve approfittare del consolidamento della ripresa per accelerare il necessario aggiustamento strutturale dei conti pubblici. L'elevato debito è un fattore di vulnerabilità grave, condiziona la vita economica del Paese. Un programma di riduzione del debito pubblico credibile può rafforzarsi da sé. Si può innescare un circolo virtuoso simile a quello che ci consentì di aderire all'euro. Non potremmo rendere un tributo migliore alla memoria di Carlo Azeglio Ciampi che quel programma definì e mise in atto. L'industria della banca e della finanza deve ammodernarsi profondamente per vincere la sfida della concorrenza tecnologica. Ci sono stati progressi, ma sono ancora timidi e parziali. Va chiusa l'eredità della doppia recessione che le nostre banche hanno subito, non determinato. Non è in crisi il sistema bancario, ma la sua forza è indissolubilmente connessa con la forza dell'economia. Diversi casi di crisi sono stati risolti o sono in via di soluzione. Si sta lavorando in Italia e in Europa con intensità e con determinazione su quelli ancora aperti. I flussi di nuovi crediti deteriorati si stanno riducendo. Quelli ereditati dal passato, come ho detto, vanno gestiti attivamente. Bisogna accelerarne il calo. Si può discutere sulle modalità per evitare perdite eccessive, ma è una via obbligata per riguadagnare la fiducia dei mercati e per recuperare redditività. Sono importanti a questo fine altri progressi sul fronte della giustizia civile, ma non si può contare solo su di essi. Si deve proseguire con decisione sulla strada della riduzione dei costi, della riorganizzazione aziendale, dell'adozione di riforme efficaci di governo societario. Non è cosa che riguardi solo poche banche in difficoltà, riguarda anche le banche sane se vogliono restare tali. È un'illusione pensare che la soluzione dei problemi economici nazionali possa essere più facile fuori dall'Unione economica e monetaria. L'uscita dall'euro, di cui spesso si parla senza cognizione di causa, non servirebbe a curare i mali strutturali della nostra economia. Di certo non potrebbe contenere la spesa per interessi, meno che mai abbattere magicamente il debito accumulato. Al contrario, essa determinerebbe rischi gravi di instabilità. La competitività dell'Italia non soffre per un cambio sopravvalutato. Le partite correnti della bilancia dei pagamenti sono in avanzo. È stato difeso il potere d'acquisto. Le regole europee di finanza pubblica contengono elementi di flessibilità da utilizzare prestando sempre attenzione alle dimensioni e al rinnovo del debito. La politica monetaria ha fatto ciò che era necessario per l'area nel suo complesso, mirando a garantire con il sostegno alla domanda il mantenimento della stabilità dei prezzi. Continuerà a farlo nei modi e nei tempi appropriati. Si discute spesso, non sempre con il necessario approfondimento analitico, del momento in cui si uscirà dall'attuale fase fortemente espansiva. Se ne parla a volte per richiedere un'accelerazione forzata, altre volte agitando al contrario lo spettro di possibili conseguenze drammatiche. Quando la decisione sarà presa, vorrà dire che nell'area si saranno ristabilite le condizioni di domanda aggregata e dei prezzi alle quali miriamo. A livello nazionale l'uscita sarà gestibile se i comportamenti saranno responsabili. Non deve preoccupare in prospettiva il graduale ritorno sui livelli più elevati dei tassi di interesse se si alzeranno i tassi di crescita. Quello da cui bisogna guardarsi è piuttosto il rischio di un loro aumento dovuto a un calo di fiducia dei mercati, le cui conseguenze, dato il peso del debito pubblico, potrebbero essere serie. In Europa affrontiamo questioni difficili. L'uscita del Regno Unito dall'Unione Europea, i crescenti flussi migratori, la minaccia del terrorismo. L'ostacolo più arduo da superare è il vuoto di fiducia che è maturato in questi anni, il riemergere di diffidenze e pregiudizi tra i Paesi membri e tra i popoli d'Europa e le istituzioni europee. Vanno contrastati con forza. Il processo di integrazione europea ci ha garantito 70 anni di pace e di prosperità. Ha consentito a generazioni di giovani di fare esperienze di studio in altri paesi, di acquisire un sentire comune superando barriere di lingua e di cultura nazionali. Ha offerto agli adulti occasioni di lavoro e di crescita professionale. Ha contribuito all'intensificazione degli scambi commerciali e finanziari.
L'Europa deve restare un'ancora salda in un mondo che appare sempre più instabile e politicamente imprevedibile. La disponibilità a una cooperazione più stretta su temi quali l'immigrazione, la difesa, la sicurezza, la giustizia, la rappresentanza internazionale costituisce un indubbio segnale positivo. Bisogna proseguire su questa strada sciogliendo i nodi che ancora ostacolano l'efficacia del governo economico dell'area. Anche noi a volte critichiamo regole europee di cui non siamo completamente soddisfatti o scelte di autorità europee che non condividiamo, ma non per mettere in discussione il cammino dell'Europa. Crediamo, e l'abbiamo detto più volte, che uno dei problemi che la crisi ha reso evidente consista proprio nell'incompletezza della costruzione, specie nel campo economico e finanziario. La governance europea del settore si è basata finora quasi solo su regole che, nella ricerca disperata di garanzie reciproche, vincono le scelte di ciascun Paese. Ne è risultata un'unione più forte nel proibire che nel fare. Lo si vede nel caso della finanza pubblica, dove in assenza di un bilancio comune è stato difficile garantire sostegno alla ripresa economica. Lo si vede nella gestione delle crisi bancarie e nella tutela della stabilità finanziaria, dove la frammentazione dei poteri tra un numero elevato di autorità finisce talvolta con rendere difficile l'individuazione delle misure da prendere, rallenta azioni che per essere efficaci richiederebbero invece estrema rapidità. Proseguire con compromessi successivi diventa sempre più difficile. Completare l'unione bancaria e introdurre quella dei mercati e dei capitali sono chiari obiettivi immediati, ma il vero compimento della costruzione avverrà solo con lo sviluppo di istituzioni designate democraticamente a gestire la sovranità comune. Le difficoltà che abbiamo affrontato in questi critici anni sono state pesanti, le sfide che restano impegnative. Per la Banca d'Italia si tratterà di svolgere con sempre maggiore efficacia il suo ruolo, operando in un campo di azione più ampio e con una condivisione crescente di responsabilità sul piano europeo. Il percorso per riportare l'Italia sulla strada della crescita è iniziato, ma deve rafforzarsi. I cambiamenti richiederanno tempo, impegno, sacrifici. Interventi di sostegno alla domanda potranno lenire i costi economici e sociali della transizione, ma le politiche economiche devono avere una veduta lunga, mettere in evidenza i benefici per i cittadini. Il consenso va ricercato con la definizione e la comunicazione di programmi chiari, ambiziosi, saldamente fondati sulla realtà. Sono fiducioso che, al di là dell'incertezza politica, il nostro Paese saprà ottenere risultati che servano l'interesse generale, tenendo conto di chi resta indietro e di chi arretra, liberando l'economia da inutili vincoli, rendite di posizione, antichi e nuovi ritardi. Andranno colte tutte le occasioni che l'innovazione oggi offre per sviluppare un'economia robusta, una finanza stabile e utile, un sistema sociale più giusto. Grazie.